Questo, ero io, tempo fa. Ho visto, centinaia di stelle, cadere. Ogni volta, ti ho cercata in un desiderio, espresso. Poi, abbiamo cominciato a messaggiare. A volte ero felice. A volte, ero triste. La prima volta, che ho sentito la tua voce, ho pensato, che forse una stella mi aveva sentito. Quindi, volevo incontrarti. Finalmente, il grande giorno. Appena ti ho vista, sono corso da te, e ti ho abbracciata. Ma tu, non hai reagito. Pensavo di non piacerti, e speravo, che il secondo appuntamento, sarebbe andato meglio. Nel silenzio di un abbraccio, hai detto, più di quanto dicono le parole. Uno solo, valeva come tanti. Poi, ci siamo presi la mano. E, siamo andati al cinema. Il film, era bello. Ma la voglia di un bacio, annebbiava la trama. Mentre tornavamo, abbiamo, incontrato, un uomo d'affari. Ho regalato una rosa, ad una principessa. Da quel giorno, la mia vita, è diventata una favola. Da, un timido bacio. E' nato, un grande, amore. Ora che ti conosco bene, ho capito che ho aspettato tanto, perché per un dono grande, come te, non bastava una stella. Ma ne servivano tante. objects, te inviana, no bastava una, la mia vita, è diventata una favola. Da, un amore. Ma non pare, mettiamcientiali qui. Un amore.